È una delle figure più popolari della religione cristiana, Maria Maddalena. C'è chi la considera un potente simbolo di redenzione e chi una peccatrice. Ha peccato, è una prostituta. È una reputazione che le rimarrà addosso per più di 1000 anni. Ma una donna intende dimostrare che è stata la madre del figlio di Gesù. Sembra incinta di 9 mesi. Cerimonie segrete, Di questa cosa non può parlare. massacri sanguinosi e messaggi in codice nascosti nell'arte sacra. È solo il prodotto di immaginazioni fervide o parte del più clamoroso insabbiamento nella storia del cristianesimo? Un cardinale cattolico proveniente da Roma è arrivato a Saint-Maximin, nel sud della Francia. È qui per presiedere una cerimonia che si celebra da più di 700 anni. Questa è la festa di Santa Maria Maddalena, in onore della celebre santa. Sainte Marie Madeleine, Sainte Marie Madeleine, Sainte Marie Madeleine. Secondo una leggenda del posto, è proprio qui che Maria Maddalena arriva per sfuggire alla persecuzione che fa seguito alla crocifissione di Gesù. I fedeli sono convinti che sia morta qui e che dietro questa maschera d'oro ci sia il suo teschio. Maria Maddalena è una delle figure più controverse del cristianesimo. Nel 591 Papa Gregorio Magno la identifica con la peccatrice penitente. Per questo molti ancora oggi credono che fosse una prostituta. Nonostante il Vaticano respinga questa interpretazione dal 1969. Ma c'è un altro aspetto di Maria Maddalena che affascina la scrittrice Margaret Starbird. L'autrice si dedica da anni alla ricerca di messaggi occulti nell'arte sacra. Le sue teorie controverse hanno contribuito a ispirare il Codice da Vinci, il bestseller di Dan Brown. Nel libro si sostiene che Maria Maddalena abbia concepito la figlia di Gesù e che i discendenti di Cristo siano vivi ancora oggi. Gli storici e gli studiosi del cristianesimo respingono questa ipotesi, ma Margaret è convinta che Gesù fosse sposato. È venuta in Francia per dimostrare che sua moglie era Maria Maddalena. Si sa pochissimo di Maria Maddalena. I Vangeli la citano a stento, quantomeno fino alla crocifissione. Poi, di colpo, compare in tutti e 4 i Vangeli. La narrazione dei Vangeli la eleva a figura centrale della vicenda della passione. Porta aromi al sepolcro per ungere il corpo del suo amato. Nel Vangelo di Giovanni, la Maddalena si reca da sola al sepolcro. Quando scopre che è vuoto, si rivolge a un uomo che scambia per un giardiniere dicendo: «Dove l'avete deposto?» Il giardiniere la chiama per nome, Maria. Allora lei capisce che è Gesù. Parliamo dell'evento cruciale dell'intera tradizione cristiana, la resurrezione. E Maria Maddalena è proprio lì a darne testimonianza. Che ne è stato di lei?
dov'è andata. La ricerca di Margaret ha inizio nella Lingua d'Oca, nel sud della Francia. In questa regione, nel XII e XIII secolo, si diffonde un movimento ereticale cristiano, i Catari. L'Inquisizione li accusa di eresia, anche perché, tra le altre cose, i Catari affermerebbero che Gesù e la Maddalena erano amanti. Qualunque sia la verità sulla loro fede, pagano con la vita. Quando ogni tentativo di conversione dei Catari fallisce, Papa Innocenzo III autorizza una crociata per toglierli di mezzo. La cittadina di Béziers finisce sotto assedio. Migliaia di abitanti della zona si precipitano in chiesa, cercando di scampare alla furia dei crociati. Ma la chiesa, con chiunque si trovi al suo interno, viene data alle fiamme. Nei successivi 20 anni, molte migliaia di catari sono uccisi per la loro fede. La guida della Lingua d'Oca, Sabine Affre, si dedica da 10 anni allo studio dell'eredità del catarismo. Sabine, vorrei sapere perché il Papa voleva distruggere i Catari. Perché erano considerati degli eretici. I catari credono in due creatori, uno buono e uno malvagio. Ma gran parte delle testimonianze sulla loro fede è andata perduta e quello che sappiamo ci è stato tramandato dai loro persecutori. Secondo un cronista cristiano dell'epoca, i catari credono che la Maddalena sia la concubina di Gesù. Secondo il monaco e storico Pierre Lévaux de Cernay, la distruzione di Béziers è una punizione appropriata per questa gente, che osa sostenere che Gesù e Maria Maddalena erano amanti. Gli studiosi sono scettici. I catari non considerano Gesù un essere umano in carne ed ossa, dunque si esclude che possano attribuirgli un amante. Neanche i Vangeli ne fanno parola. Ma Margaret non ha intenzione di arrendersi. Purtroppo è andato tutto perduto. Davvero? L'Inquisizione ha disseppellito i cadaveri dei catari per bruciarli. Li ha disseppelliti? Disseppelliti, esatto. Secondo lei è possibile che sia rimasto qualcosa? Dove potremo trovare tracce dei Catari? Può provare a Cordes, nei dintorni di Albi. Quella regione era una delle principali roccaforti catare. Ok. Margaret segue il consiglio di Sabine e si dirige a Cordes. Il bassorilievo sulle pareti del vecchio municipio descrive degli animali cacciati da lupi. Secondo alcuni, i lupi del bassorilievo rappresentano gli inquisitori e i cinghiali braccati sarebbero i catari. Incredibilmente, Margaret scopre che qui sopravvive tuttora una setta di ispirazione catara, ma non è facile entrarci in contatto. Excusez-moi, monsieur. Bonjour. Bonjour, monsieur. Merci, monsieur. Thank you. Au revoir. Plaisir. Dopo aver chiesto in giro, la scrittrice si dirige alla casa di un certo Paul Sandat, che è il loro arcivescovo. Buongiorno. Buongiorno. Che cosa volete? Sono interessata alla fede dei Catari, alle loro credenze, soprattutto in rapporto alla figura di Maria Maddalena. Sandat è il sacerdote di una religione gnostica, una setta cristiana di cui i catari sono un'emanazione. Sandat è cauto. Ci sono cose che non intende divulgare e di cui non vuole discutere. Non può parlare di questa cosa. No, silenzio. No. Vi mostro qualcosa. Sì, grazie. Tuttavia, acconsente a farla entrare nella cappella. Gli stia dietro.
Non si allontani. La Chiesa Cattolica Romana considera il vostro gruppo eretico? Sì, continuano a considerarci eretici. Che ruolo riveste la Maddalena per la sua comunità? Crediamo in un'altra tradizione, secondo la quale era uno degli apostoli più importanti. Ha scritto un Vangelo e dunque, se ha scritto un Vangelo, aveva qualcosa da insegnare. Inoltre, crediamo che Maria Maddalena fosse la compagna di Cristo. Davvero? Sandà permette a Margaret di assistere a una cerimonia a cui pochi altri hanno preso parte. Alcuni membri della congregazione hanno preteso l'anonimato. E L'arcivescovo sta leggendo la traduzione di un antico testo. Ma quando è apparso in gloria ai suoi discepoli, sulla montagna, egli non era piccolo, il perfetto. È simile a un Vangelo, ma è un Vangelo che non troverete nel Nuovo Testamento. Vi si legge che erano 3 quelle che accompagnavano il Signore in ogni momento: sua madre Maria, sua sorella e la Maddalena, che definivano sua compagna. In effetti, sua sorella si chiamava Maria, proprio come sua madre e la sua compagna. Questo Vangelo indica nella Maddalena la compagna di Gesù. Se non vi dispiace, vi chiediamo di attenderci all'esterno. Finiremo la cerimonia tra un quarto d'ora. Di colpo Sandà chiede a Margaret di uscire. Ci ha detto che era il momento di andare. Non so perché, ma non ci ha permesso di seguire il resto della cerimonia. La scrittrice non ha assistito all'intero rituale, ma il testo letto da Sandà sembrava indicare l'esistenza di una relazione fra Maria Maddalena e Gesù. Per saperne di più, Margaret telefona a un collega in Israele. Salve, Margaret. Come sta? Lo storico Barry Wilson è un esperto del cristianesimo delle origini e di antichi testi cristiani. È convinto che l'arcivescovo Sandà stesse leggendo dei brani di uno dei Vangeli gnostici, scritti più di un secolo dopo i Vangeli canonici di Marco, Matteo, Luca e Giovanni. Questi testi risalgono alla primissima fase del cristianesimo. Alcuni dei primi cristiani sono ebrei come Gesù e i suoi apostoli, ma i neoconvertiti sono spesso ex aderenti delle varie religioni pagane. Nella prima fase, il cristianesimo assume diverse forme con propri testi di riferimento. Tutte le correnti hanno opinioni diverse sulla natura di Gesù. Pensano di essere l'unica corretta espressione della fede cristiana e che tutte le altre invece siano in errore. Alcuni degli scritti più antichi finiranno per essere inseriti nel Nuovo Testamento. Purtroppo, col passare dei secoli, i Vangeli gnostici vanno in gran parte perduti.
Ma proprio verso la fine della Seconda Guerra Mondiale, un contadino egiziano, Mohammed Ali, scopre un vaso nel deserto. Giace abbandonato a terra da 15 secoli. All'interno ci sono più di 50 testi del cristianesimo delle origini. Quando Mohammed li porta a casa, la madre ne usa alcuni per accendere il fuoco. Il professor Wilson ha esaminato quelli ancora intatti. Salve, Margaret. Sono Barry. Ha ricevuto i testi sui manoscritti gnostici che le ho inviato? Potremmo esaminarli insieme. Il loro contenuto è davvero straordinario. Ok. Queste sono le parole segrete pronunciate da Gesù in vita. Poi aggiunge che chiunque troverà il significato delle sue parole avrà la vita eterna. In questi testi gnostici, la Maddalena, che nei Vangeli canonici è una figura secondaria, gioca un ruolo molto più rilevante. Pietro disse a Maria: sorella, sappiamo che il Salvatore ti ama più di qualunque altra donna. Dici le parole del Salvatore che tu ricordi, le cose che tu sai e che noi ignoriamo, perché non le abbiamo udite. In un passaggio del Vangelo di Filippo, Gesù e Maria Maddalena si baciano. Ma il testo è antico e manca di alcune parole fondamentali. E la compagna del manca il testo è Maria Maddalena. Il Signore amava Maria più di ogni altro discepolo e la baciava spesso sulla... Anche qui il testo manca. Come lei sa, Margaret, gli studiosi hanno ricostruito questo passaggio nel modo seguente. E la compagna del Cristo è Maria Maddalena. Il Signore l'amava più di ogni altro discepolo e spesso soleva baciarla sulla bocca. Agli albori del cristianesimo, baciare sulla bocca non implica necessariamente una certa intimità. Nel Vangelo di Filippo, Margaret trova il passaggio che il vescovo Sandà ha letto durante la cerimonia. Erano 3 quelle che accompagnavano il Signore in ogni momento, sua madre, sua sorella e la Maddalena, che definivano sua compagna. Margaret, questo è molto interessante. La parola compagna può essere intesa come partner, consorte. Anche se c'è chi interpreta i Vangeli gnostici come la prova di una relazione intima fra Gesù e Maria Maddalena, studiosi come Ellen Bond dell'Università scozzese di Edimburgo sottolineano che nessuno di questi testi si possa considerare affidabile dal punto di vista storico. È assolutamente possibile che tra loro si sia instaurata un qualche tipo di relazione. E potrebbe esserci stata anche una forma di intimità, ma a mio avviso dobbiamo sempre tenere presente che questi non sono testi storici. Quindi qualunque riferimento ad una certa intimità tra i due non significa necessariamente che tra Gesù e Maria ci sia stato un legame di coppia anche nella realtà. Il professor Wilson vuole scoprire come mai nessuno dei Vangeli gnostici è stato incluso nella Bibbia. Ritiene che la risposta abbia a che fare con le origini della Chiesa stessa. È difficile ricostruire la storia degli albori del cristianesimo. Le testimonianze relative a quel particolare periodo storico sono scarse. Recentemente, a Megiddo, 80 km a nord di Gerusalemme, è stata scoperta una delle prime chiese al mondo, con un interessante mosaico pavimentale. Ma il professor Wilson ha un problema. La chiesa è stata scoperta all'interno del perimetro di una prigione di massima sicurezza israeliana. Oggi i resti del mosaico pavimentale sono il sito archeologico meglio protetto al mondo. Mi scusi, saremmo interessati al mosaico della nuova chiesa che è stata scoperta di recente. Potrei entrare e scattargli una foto? Non si può? Al professor Wilson viene rifiutato l'accesso. Ma la prigione fornisce delle foto del mosaico pavimentale. Prima di tutto, Wilson vuole scoprire qualcosa di più su questa antica chiesa cristiana.
Questo è un mosaico di straordinaria ricchezza, contiene moltissime informazioni. Sul pavimento abbiamo una serie di iscrizioni. Questa donna ha dato una tavola alla Chiesa in ricordo del divino Gesù Cristo. Parliamo di un gruppo di cristiani convinti che Gesù fosse totalmente divino, che fosse Dio. Tra le correnti del cristianesimo convinte della divinità di Gesù c'è anche quella guidata da San Paolo. Probabilmente Paolo è un cittadino romano. Non è necessario essere ebrei per unirsi al suo gruppo, anzi, il santo si dedica proprio alla conversione dei gentili. Questo è il passaggio cruciale. Qui si legge che un certo Giano, un centurione romano, ha finanziato la realizzazione di questo mosaico. In pratica ha attinto ai suoi fondi personali, ha messo mano al portafoglio. Questo è un particolare molto interessante. Dimostra che il cristianesimo aveva fatto decisamente breccia tra i soldati romani. Anche se sono proprio i romani che mettono a morte Gesù, esistono le prove che il cristianesimo faccia molti proseliti nell'esercito. Il professor Wilson vuole scoprirne il motivo. Si dirige alle rovine romane di Cesarea. Qui c'è un tempio dedicato a Mitra, il dio del sole, molto popolare fra i legionari. L'edificio ricorda una caverna, ad eccezione di un unico raggio di luce studiato per illuminare l'altare durante il solstizio d'estate. Le notevoli somiglianze tra alcuni rituali cristiani e quelli del culto mitraico spingono un cristiano del II secolo ad affermare che il mitraismo sia opera del demonio. Entrambi i gruppi bevono del vino, che rappresenta il sangue, e mangiano del pane durante un pasto rituale. Mitra è ritenuto immortale e questo ricorda la resurrezione di Cristo. A mio avviso, a un certo punto, le distinzioni tra culti pagani come quello di Mitra da un lato e il cristianesimo dall'altro finiscono per sbiadire. Sono divinità simili. Questo probabilmente spiega la popolarità del movimento cristiano tra le truppe romane. È qualcosa di familiare. E già nel IV secolo, persino l'imperatore si è convertito alla religione cristiana. Il professor Wilson ritiene che le somiglianze fra Gesù e certe divinità pagane contribuiscano alla diffusione del cristianesimo in tutto l'impero romano e che l'eredità di Paolo finisca per condizionare la scelta dei testi da includere nel Nuovo Testamento. Altri studiosi affermano che i Vangeli siano scelti in base ai testi che i fedeli leggono in chiesa. Una lista ufficiale è stata compilata solo a partire dal IV secolo. L'arcivescovo Atanasio è stato il primo a elencare i 27 libri che compongono l'attuale Nuovo Testamento. Scrive: queste sono le fonti della salvezza. In questi libri soltanto è proclamata la dottrina della retta fede. Solo questi testi sono considerati di ispirazione divina. Dunque l'implicazione è estremamente chiara. Tutti gli altri scritti, compresi tutti i testi gnostici, devono essere respinti. Anzi, li definisce falsificazioni. Alcuni dei primi padri della Chiesa si sono scagliati con veemenza contro gli gnostici. Non approvano questi Vangeli, più che altro perché sono le parole di una specie di Gesù risorto. Sono una ricostruzione, diciamo, dei dialoghi di Gesù. Non hanno alcuna base storica e sono decisamente in linea con la visione del mondo degli gnostici. Quindi, a mio avviso, non è affatto sorprendente che alcuni dei primi padri della Chiesa non li approvassero. Tutti i testi del Nuovo Testamento sono stati scritti prima della stesura dei Vangeli gnostici. Quindi, dal punto di vista cronologico, i testi del Nuovo Testamento sono di gran lunga anteriori. La loro stesura risale a circa 100 anni prima rispetto a quella dei Vangeli gnostici. La Chiesa impiega secoli a sradicare tutte le eresie. Eppure, secondo alcuni, c'è ancora chi crede che la Maddalena fosse la moglie di Cristo. In Francia. Margaret Starbird sta cercando qualche indizio nell'arte sacra.
e la sua ricerca la porta fino all'antica città portuale di Marsiglia, nella costa meridionale del paese. Secondo una leggenda francese, è qui che approda Maria Maddalena dopo aver lasciato la Terra Santa. L'abbazia di San Vittore risale al XII secolo, ma le sue fondamenta poggiano su un luogo di culto molto più antico. Margaret è affascinata da qualcosa che si trova nella profondità di questa chiesa. Sulle pareti della cripta ci sono degli antichi sarcofagi cristiani. Qui i defunti vengono sepolti anche in epoca pagana. Lungo un angusto passaggio laterale, la scrittrice trova quello che stava cercando. Ecco la pietra, proprio qui. Ah, eccola qui. Quella che si aggrappa alla roccia. È Maddalena. E sullo sfondo c'è il Cristo sulla croce. Sembra incinta di 9 mesi. Il contorno della roccia è tale da dare questa impressione. È straordinaria. Il bassorilievo del XVII secolo ritrae Maria Maddalena in ginocchio davanti a Cristo, ma Margaret è interessata soprattutto alla posa in cui è stata scolpita. La roccia e il teschio sono due elementi a cui Maddalena è associata spesso, e gli studiosi ritengono che quest'opera si basi proprio su questa associazione. Tuttavia, la scrittrice vede prima di tutto una donna in stato di gravidanza. Vedete, l'artista ha scelto di ritrarla proprio in questa posizione particolare. È un bassorilievo, ovviamente poteva ritrarla in vari modi, ma lui ha scelto proprio questa posizione. Gli esperti obiettano che in questo caso l'artista ne avrebbe arrotondato il ventre, invece di lasciare una ruvida roccia. Margaret ritiene che altre opere d'arte nascondano ulteriori indizi. Il più famoso è il Cenacolo di Leonardo da Vinci. Chi è questo apostolo? In base ai documenti personali di Leonardo, l'artista starebbe dipingendo Giovanni, ma Margaret è convinta che sia una figura femminile, Maria Maddalena. Accanto a questa figura c'è Pietro, che secondo la tradizione cattolica è il primo papa della Chiesa. La scrittrice ritiene che Pietro le stia imponendo il silenzio con una mano, mentre con l'altra brandisce un coltello, il che può apparire sospetto, ma per gli studiosi si tratta dell'arma che userà per difendere Cristo nell'Orto degli Ulivi. Margaret Starbird cita anche altre opere religiose che a suo avviso mostrano Maria Maddalena incinta, ma gran parte degli storici dell'arte obietta che all'epoca gli artisti ritraevano figure femminili più morbide e piene. Tuttavia, Margaret è convinta che una recente scoperta di grande rilievo potrebbe corroborare la teoria secondo cui la Maddalena abbia dato una figlia a Gesù. Il reperto si trova sulla costa occidentale degli Stati Uniti, a 9.600 km di distanza.
Sono dei frammenti di un tappeto, di proprietà dell'esploratore e collezionista Jeremy Pine. Nonostante non siano mai stati esposti al pubblico, Jeremy non ha dubbi sulla loro importanza. È uno dei più antichi manufatti esistenti di ispirazione cristiana, risale alla fine del secondo secolo e dunque una delle prime tracce del cristianesimo. Jeremy ha invitato Margaret a osservare il tappeto in una remota casa immersa fra i vigneti della California settentrionale. Salve, Margaret. Come sta? Si accomodi. La parte alta e quella in basso. Oh, Jeremy, questo è un reperto magnifico. È davvero straordinario. In base alle illustrazioni, gli esperti non riescono a collocare le origini e il simbolismo del tappeto. Alcuni vi intravedono tratti buddisti, medio orientali, pagani e anche cristiani. Sono gli unici frammenti del genere esistenti al mondo. La fattura parrebbe decisamente egiziana. Sappiamo Certo. che nel nord dell'Egitto, in particolare ad Alessandria, c'erano moltissime sette gnostiche e cristiane. E dunque, quando cominceremo a capire che cosa stava accadendo in Egitto nel secondo Sì. secolo, beh, allora potremmo interpretarne il significato. Certo. Nei due frammenti ci sono informazioni sufficienti a capire come doveva apparire il tappeto nella sua interezza. È diviso in compartimenti da due grandi croci. Ai quattro angoli del tappeto ci sono quattro figure. Ognuna sembra posata su qualcosa. Sono delle barche. Che cosa sono? Sì, credo che si trovino su delle barche. Quelle in alto sono di colore blu. La sezione mediana è quasi completamente mancante, ma in base al disegno delle teste di animali di contorno, Pine ritiene di poterne intuire la composizione. È interessante. Qui si nota una maschera di leone e altre due più in basso che sono complete. Naturalmente il leone di Giuda è una delle definizioni di Gesù nel Sì. Nuovo Testamento. E proprio perché a nostro avviso questo è il leone di Giuda. Nel medaglione Sì. centrale dovrebbe esserci Gesù, Certo. ma purtroppo ne rimane solo la chioma. Ah. Gli esperti non hanno la certezza che queste siano teste di leone o che si tratti davvero di un tappeto cristiano. Un indizio potrebbero essere le aureole attorno alle due figure in alto, che ne sottolineano la natura divina. Possiamo osservare più da vicino questa donna, è bionda. E queste altre figure dai capelli scuri devono essere uomini, o almeno così mi sembra, no? Beh, non c'è nulla che ci indichi se sono femmine o maschi. No. Provi a osservarle più da vicino. Per le chiome di queste figure hanno usato un giallo oro, e anche una specie di filato purpureo che si è sbiadito. E dunque credo che insieme il giallo e il porpora dovevano restituire delle teste di colore rosso. E spesso nei testi scritti in quel periodo, quando abbiamo Sì. a che fare con una chioma rossa, di solito si tratta proprio di Maria Maddalena. Gli studiosi non sono in grado di determinare il sesso di questa figura, né se Maria Maddalena avesse davvero i capelli rossi. Questo tappeto è di vari secoli anteriore rispetto a qualsiasi suo ritratto. Alla sinistra della figura ce n'è una seconda, con un'aureola. Sa dirmi qualcosa su questa figura più piccola quassù? Sembrerebbe una copia dell'altra donna, ma di dimensioni molto ridotte. Sì, E anche lei ha un'aureola. sì, sono due figure quasi identiche, salvo che questa è circa la metà dell'altra. E anche se la fattura è un po' rozza ed è piuttosto antico,
Non credo che sia un caso, dal momento che tutto il resto nel tappeto è proporzionato. Sì, direi che... Sì, per me le proporzioni sono volute. Ah, quindi sarebbe la figlia della donna sulla barca blu? Mi sembra possibile. Madre e figlia. Non sembra così anche a lei? È così che l'interpreta? È come la interpreto. Il significato dell'antico tappeto rimane un mistero. Qualcuno in quelle figure potrebbe riconoscere Gesù, la Maddalena e la loro figlia, ma nessuno può averne la certezza, nemmeno un esperto d'arte. Nel frattempo, a Gerusalemme, il professor Wilson sta cercando di interpretare il significato del mosaico, nel caso sia davvero cristiano. Non sembra ispirato ad un episodio della Bibbia, dunque sta cercando altrove. E ritiene di aver trovato qualcosa. Secondo la leggenda francese, Maria Maddalena, assieme a un gruppo di amici di Gesù e di familiari, lascia Gerusalemme e finisce in Francia. Se Maria Maddalena era sposata con Gesù e soprattutto se gli avesse dato dei figli, dopo la morte del marito sarebbe stata senz'altro obbligata a lasciare Gerusalemme. Margaret è tornata in Francia alla ricerca di qualche altro indizio. Stando alla leggenda francese, Maria Maddalena passa gli ultimi 30 anni di vita in una grotta sulle montagne di Saint-Bon. Si trova lungo questo strapiombo. È stata trasformata in una cappella dedicata a Maria Maddalena e oggi vi dimorano dei frati domenicani. La grotta contiene ritratti di Maria Maddalena in scene tratte dalla Bibbia. Chiaramente questa è Maria Maddalena, ai piedi del Cristo in croce. Qui c'è anche una sua reliquia, la presunta tibia della santa. Ma non c'è nulla che possa suffragare la teoria della sua fuga in terra di Francia. Margaret decide di chiedere ai monaci. Bonjour. Salve. In linea con la tradizione cattolica, frate Tomà considera Maria Maddalena una santa importante, ma non un apostolo. Si accomodi. Grazie. In Provenza si dice che dopo le persecuzioni in Terra Santa sono arrivati qui in barca. A bordo della barca ci sarebbero stati Maria Maddalena, Marta, Lazzaro, Maria Giacobè, Maria Salomè e Massimino. E dopo aver attraversato il Mediterraneo sono arrivati in Francia, a Saint-Marie-de-la-Mer, che sorge nel delta del Rodano. Secondo lei, in queste antiche tradizioni c'è qualcosa di vero? Prego. Ecco, la nostra posizione ufficiale è di dire che non sappiamo se Maria Maddalena sia davvero arrivata qui o meno. Frate Tomà ha detto a Margaret di recarsi a Saint-Marie-de-la-Mer. Oggi è una località balneare della Camargue. È qui che, secondo la leggenda, Maria approda qualche tempo dopo la crocifissione. Nei pressi della spiaggia c'è una chiesa cattolica che porta lo stesso nome. All'interno c'è il modellino di una barca con sopra delle figure. Maria Salomè e Maria Giacobè, che avrebbero accompagnato la Maddalena in Francia. La barca è blu.
Mi chiedo se sia un riferimento alla divinità, ecco, al cielo, al divino. Che la Maddalena avesse una figlia non è attestato né dai Vangeli né dalla tradizione cristiana. Ma un testo del IX secolo, che descrive il suo viaggio in terra di Francia, potrebbe rivelarsi determinante. La Maddalena è accompagnata da Giuseppe di Arimatea, conosciuto come il protettore del Santo Graal. Gli studiosi considerano il Graal soltanto un mito, che nel XIII secolo si identifica nel calice usato durante l'Ultima Cena. Si presume che il termine Graal derivi dalla parola greca crater, piatto. Ma Margaret ritiene che il mito abbia un significato nascosto. Molti sono convinti che il Graal sia un calice o un contenitore in cui è stato raccolto il sangue di Cristo. Ma il Santo Graal deriva dall'espressione francese Saint Graal, che è una parola composta da S-A-N, santo, e Graal vale a dire G-R-A-A-L, ma se separiamo i due termini dopo la G, si ottiene Saint Graal, che in francese antico significa sangue reale o linea di sangue reale. E il sangue reale non è contenuto in una giara con un coperchio, ma scorre nelle vene del figlio di un re. Ma questa ipotesi è stata ampiamente screditata. Quando si comincia a fare confusione con le leggende, ovviamente si ottengono gli sviluppi più impensati e il passaggio tra il francese antico e l'inglese della fine del Medioevo produce una certa confusione. Malory, l'autore di una delle versioni delle leggende arturiane delle storie sul Graal, indica il Santo Graal con una sola parola, Sangreal, che si scrive S-A-N-G-R-E-A-L o talvolta con due L finali. Ma la separazione errata di questo termine, che invece di Santo Graal si trasforma in sangue reale, è una suggestione intrigante, ma sicuramente posteriore al Medioevo. Margaret fa riferimento a una leggenda che parla di una bambina a bordo della barca che porta Maria Maddalena in Francia. Nella cripta della chiesa c'è una statua a lei dedicata. Questa è Sara. Si racconta che fosse la sua serva. Il suo nome in ebraico significa principessa. Per Margaret, questo è l'ultimo tassello del puzzle, che dimostra che la Maddalena era la moglie di Gesù e la madre di sua figlia. Ed è convinta che le tessere di questo mosaico siano sopravvissute qui in Francia, nelle pratiche religiose che si rifanno ai Vangeli eretici, nella venerazione delle reliquie di Maria. Naturalmente, le credenze non rappresentano una prova tangibile. Forse non sapremo mai la verità sulla Maddalena. Ma per Margaret, le prove sono lì, davanti ai nostri occhi.